Ciao a tutti e benvenuti in Appuntamento in Giardino. Oggi in questo video volevo farvi vedere la sistemazione di bulbi di tulipano. Potete vedere che qui ne ho 10 scelti in una varietà di colore rosa da sistemare all'interno di un contenitore metallico, in questo caso è un contenitore di alluminio. Un contenitore che non utilizzo più, quindi questo video va anche nella playlist del riciclo di materiali. È un vecchio contenitore dove venivano preparate delle cose che poi non ho più utilizzato e quindi ho pensato di sistemarci all'interno dei tulipani, in modo che la prossima primavera ci sarà un bellissimo contenitore, adesso bellissimo più o meno, con queste fioriture di tulipani, magari da lasciare poi appoggiato al di sopra di un tronco magari tagliato di una pianta o vicino alla nostra casa, eccetera. Vedrò poi il prossimo anno dove sistemarlo. Questa è un'operazione molto semplice, la classica coltivazione dei bulbi in vaso. Per coltivare i bulbi all'interno di un vaso dobbiamo solo avere delle piccole precauzioni, che sono appunto quelle di rendere il terreno il più drenato possibile, perché come ho detto spesso nei video del canale Appuntamento in Giardino, quando noi coltiviamo le piante in un giardino nella terra è un conto, se noi coltiviamo le piante all'interno di un vaso cambia tutto, perché le piante devono essere seguite di più, perché hanno bisogno di più attenzioni, diciamo sono appunto in una sistemazione artificiale creata da noi e quindi questo fa sì che le piante hanno bisogno proprio di un po' di attenzione in più per quello che riguarda l'esposizione, le bagnature, il tipo di materiale utilizzato come supporto, ovvero il vaso. È un contenitore che ad esempio esposto al sole può scaldarsi tantissimo, quindi quando poi comincerà la stagione in cui aumenteranno le temperature, naturalmente questo contenitore non possiamo lasciarlo sotto il sole rovente, magari in estate, perché il tutto si surriscalda tantissimo. Dobbiamo poi coprirlo. Questo magari lo vediamo poi in un prossimo appuntamento in giardino. Se utilizziamo un vaso di terracotta, invece che più traspirante, il terriccio all'interno rimane un pochettino più fresco, allora cambia tutto, può essere esposto anche ad una luce molto più potente, perché comunque tende a non scaldare tanto il pane di terra che contiene le nostre piante, bulbi o altre piante da giardino. Anche i contenitori in plastica, color terracotta, possono andare bene. Sono contenitori che possono anche essere esposti ad una luce molto potente. Diciamo che quelli da evitare sono più che altro i vasi di colore nero, perché il nero attira tantissimo i raggi solari, tende a scaldarsi veramente tanto. Questo che cosa vuol dire? Che scalda la terra si asciuga prima e quindi dobbiamo bagnare di più le piante. In più questo surriscaldamento del terriccio all'interno del contenitore sicuramente non giova alle radici, che sono la parte più delicata, diciamo, di una pianta, perché sono proprio le radici che portano il nutrimento alla pianta e devono stare in un ambiente ottimale per potersi sviluppare. Vediamo in questo video come sistemare questi 10 bulbi di tulipano rosa. Io adoro il colore rosa nelle varie tonalità nei tulipani, mi piacciono anche rossi e di altri colori, anche screziati, ce ne sono di bellissimi, come ad esempio i tulipani Rembrandt, con queste venature pazzesche, queste macchie di colore proprio sui fiori che li rendono affascinanti. Io sono un po' più per i tulipani di colore semplice e il rosa nelle sue varie tonalità è proprio uno dei colori che mi piacciono di più. Allora, io che cosa utilizzo? Questo vaso di alluminio, questa tinozza di alluminio, neanche un'altra più grande in garage, però al momento ci serve per altri scopi. Tinozza che io già ieri in precedenza ho già forato, come potete vedere ho fatto tutta una serie di buchi con un cacciavite, visto che l'alluminio è un materiale abbastanza facile da bucare, ne ho fatti veramente tantissimi proprio per aumentare al 100% il drenaggio dell'acqua quando poi entra all'interno del contenitore tramite le bagnature che farò io oppure tramite la pioggia, perché sarà un contenitore esposto comunque alle intemperie. I tulipani sono piante che amano comunque sentire il freddo invernale per potersi sviluppare bene, quindi non c'è nessun problema nell'esporre questo vaso o tinozza alle temperature esterne invernali. Logicamente, ripeto, perché l'ho già detto all'inizio del video, è una coltivazione artificiale, non è in piena terra
e quindi dovrà essere poi durante l'inverno, quando le temperature saranno veramente molto rigide, protetto con del tessuto non tessuto, oppure possiamo utilizzare anche questi, guardate qui, ho fatto degli anelli con le foglie di Miscanthus ancora dell'anno scorso perché si sono conservate abbastanza bene, che ho legato insieme per poter sistemare poi in questo modo, ad esempio, questi anelli nel vaso, in modo da dare una protezione poi per il freddo. Naturalmente ce ne vorrebbe ancora uno o due per arrivare a coprire tutta la parte esterna della tinozza in metallo, che tra l'altro il metallo è un materiale che tende a raffreddarsi molto anche durante l'inverno, non è protettivo per quello che riguarda il pane di terra. Allora, i buchi li ho fatti con il cacciavite, ho sistemato all'interno anche qualche pietra e anche della ghiaia per creare 2 cm circa di fondo per poter poi far sì che l'acqua dreni al di sotto del vaso. Quando coltiviamo le nostre piante, i bulbi soprattutto, all'interno di un vaso, ricordiamoci sempre che sarebbe meglio non inserire il sottovaso, almeno per i mesi invernali, autunnali e invernali, perché se l'acqua si deposita nel sottovaso poi crea un ristagno idrico che tende a mantenere la terra sempre troppo umida e quindi alla fine i nostri bulbi marciscono, perché sono molto suscettibili comunque a ristagno idrico, ad una umidità eccessiva, perché si creano proprio delle muffe che poi vanno a danneggiare il bulbo. Utilizzerò per questo scopo un terriccio universale in cui ho aggiunto una buona dose di perlite proprio per creare ancora più drenaggio, e in più ho sistemato anche come elementi nutritivi del compost. Ho miscelato il tutto all'interno di questo sacchetto, quindi terriccio universale per piante d'appartamento, perlite con una buona dose. Vado a inserire il mio terriccio all'interno della tinozza di alluminio. Non andrò a riempirlo completamente subito, perché ricordiamoci che i tulipani vanno piantati ad una profondità che è il doppio o il triplo della loro altezza, quindi se io metto 3 tulipani uno vicino all'altro, più o meno la profondità di impianto sarà all'incirca sui 10-15 cm. Quindi vado a sistemare all'interno del mio contenitore il terriccio pressandolo un pochettino e poi sistemerò i miei tulipani. Una volta che sono sistemati nella posizione che io voglio, quindi li metterò un pochettino in circolo o in cerchio, dopo aggiungerò la terra in modo da coprirli completamente. Sono piante che devono stare ad una certa profondità, perché poi quando nasce lo stelo che porta poi foglie e fiori, il tutto deve essere abbastanza stabile. Una volta riempito per metà il contenitore, andrò a creare con le mani dei buchi in cui vado a posizionare i miei bulbi di tulipano, sistemandoli nella posizione che preferisco. Io pensavo di metterli appunto in cerchio, sempre ad una distanza circa di 10 cm uno dall'altro. Io ne ho 10 e quindi cercherò di tenerli un po' distanti uno dall'altro. Logicamente non posso rispettare completamente la distanza di 10 cm, perché con 10 bulbi qua dentro diciamo che lo riempio abbastanza. Poi se sono vicini anche, praticamente la distanza tra uno e l'altro è quello di un tulipano, quindi in questo caso sono a questa distanza, scusate c'è un'ape, può anche andare bene, perché alla fine poi del prossimo anno, in autunno, io andrò a controllare lo stato dei bulbi, e quindi se hanno creato dei nuovi bulbi laterali eccetera, poi andrò a diminuire la quantità di quelli principali, terrò magari bulbi più piccoli in modo da tenere sempre popolato il mio vasetto di tulipani. Sistemo ancora gli altri, ne mancano solo più 2, anzi questo lo sistemo qui che è un po' più lontano dagli altri. Qui ne ho sistemato uno e quindi l'altro posso anche andare a metterlo qui.
Fatto questo, dopo l'inserimento dei tulipani all'interno della mia tinozza di alluminio, andrò a riempire il tutto con altro terriccio. Una volta sistemato il terriccio, come potete vedere io non sono arrivato al bordo del vaso, ma mi sono tenuto alcuni centimetri al di sotto, per una questione di bagnatura, perché rimane molto più pratico, e anche perché quando noi ci teniamo qualche centimetro al di sotto del bordo del vaso, questo vale per tutte le piante coltivate in vaso, si crea una sorta di camera d'aria qua sotto, di camera, che protegge un po' le piante, soprattutto nella prima fase del loro sviluppo. Se la terra fosse arrivata al bordo del vaso, qui facciamo finta che ci sia del vento, il vento colpirebbe subito le nuove piantine che stanno spuntando dalla terra. In questo caso invece, se c'è una giornata particolarmente ventosa, il vento tende a passare sopra questa camera che si forma di protezione, e quindi le nuove piantine quando nascono hanno appunto questa protezione, che è molto importante. E poi, come dicevo prima, anche per una questione di bagnatura, perché se la terra la teniamo veramente al bordo del vaso, quando bagniamo abbiamo una fuoriuscita di terra. In questo caso rimane tutto molto ma molto più pratico. Bene, la parte più semplice, che è quella di inserire i bulbi all'interno del contenitore, visto che è una cosa veramente molto ma molto semplice, possiamo usare qualunque tipo di vaso purché abbia dei fori di drenaggio al di sotto. L'abbiamo fatto, quindi bulbi inseriti all'interno di questa tinozza d'alluminio. Adesso c'è la parte un pochettino più complicata, diciamo, ma neanche poi così tanto, perché che cosa ne faccio io poi di una tinozza con i tulipani all'interno del terriccio? I tulipani vogliono delle basse temperature invernali per crescere bene poi in primavera, e quindi questa tinozza non andrò a portarla in un luogo riscaldato, altrimenti avrò la germinazione, la fuoriuscita degli steli dei tulipani, che porteranno poi i fiori in una stagione completamente sbagliata, perché l'inverno non è proprio la stagione in cui i tulipani fioriscono, ma è la primavera. Questo contenitore quindi andrà tenuto all'esterno, probabilmente bisognerà metterlo in una zona che abbia un minimo di protezione da quello che può essere delle nevicate continue, quindi non si può lasciare il contenitore sotto una neve continua, perché la terra rischia di rimanere sempre troppo ma troppo umida, quindi sistemiamolo in una zona riparata. Io questo contenitore per adesso lo lascerò qui, al di sotto di questo glicine, ci sono ancora delle foglie, pian piano le perderà. Al di sopra posso sistemare una pacciamatura, magari utilizzando della paglia, posso utilizzare delle foglie, magari del glicine che raccoglierò dal tavolo per sistemare poi al di sopra di questa tinozza, ma in più dovrò proteggere un pochettino i bulbi di tulipano nel caso le temperature scendano veramente tantissimo quest'inverno, visto che un vaso non è in piena terra. Dovrò proteggere la parte esterna del mio vaso, magari sistemando qualche foglio, qualche velo di tessuto non tessuto, per dargli un minimo di protezione, perché comunque rimarrà sempre all'esterno, quindi sempre alle basse temperature, un pochettino di protezione. E ho pensato di creare anche questa protezione utilizzando le foglie di una pianta che ho qui in giardino, invasiva al massimo, che è l'Iris pseudacorus, cercando di intrecciarle. Nell'ultimo video di appuntamento in giardino vi ho fatto vedere che stavo creando queste trecce fatte con le foglie, poi alla fine erano troppo molli, si disfacevano abbastanza facilmente, quindi ho cambiato completamente idea e ho deciso di provare a realizzare proprio una copertura di foglie intrecciate in maniera diversa, sempre con questo tipo di pianta, con le foglie di questo tipo di iris, perché devo eliminarlo dalla parte del torrentello, perché cresce tantissimo. Però con le foglie di quella pianta volevo realizzare poi qui una copertura, in modo che questa tinozza quest'inverno sarà sempre in esterno e magari anche un pochettino più decorativa, a non vedere tutto questo mare di alluminio, ma magari con un qualcosa che gli dia un aspetto un pochettino più carino. Comunque magari questo lo vediamo in un prossimo appuntamento in giardino. Ci vediamo ad un prossimo appuntamento in giardino. Ancora una cosa, logicamente se c'è un periodo di grandissimi acquazzoni, piove continuamente, non la smette più, ripariamo un pochettino il vaso, non lasciamolo proprio alle intemperie al 100%, altrimenti rischiamo poi una marcescenza nei nostri bulbi. Quindi, come dicevo all'inizio del video, sempre un pochettino un occhio di riguardo quando coltiviamo le piante in vaso, perché hanno bisogno di un po' più di protezione rispetto a una pianta coltivata in terra. Ciao a tutti, ci vediamo ad un prossimo appuntamento in giardino. Ciao ciao!